Sì, brava, vai, ecco brava, piano piano mammina, op, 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 brava, vai. Girate qua, vai, come colare un gioco. Eh sì, vai, piano piano, brava, girate d'acqua, poi dopo quando sai fare devi fare più veloce. Adesso piano piano, bravo, l'ha visto? Sì, posso, che mi dici? Sì, posso, che mi dici?